Qui a Santo Stefano c'è un vecchio detto: quando lo padrone dorme, la pecora travaglia, lavora. Loro mangiano, brucano l'erba e poi la sera mungiano. E fate il formaggio. Faccio allevatore della quarta generazione perché l'hanno fatto sempre gli antenati e continuo ancora a fare questo mestiere. Quando ero ragazzo però la testa in piena. Sono andato via a 18 anni, 18-19 anni, 20 anni dopo, nessun periodo di gioco. Perché come poi mi vado d'accordo, sinceramente, aveva una testa, in senso voleva crescere l'azienda con un mezzo agricolo, migliorare l'azienda, e mio padre diceva che fa le mule non sono buone, la follana che fa, non è buona più per mettere. Allora, ci dice, guarda te le tue vacche, che io me ne vado. E scappavo, veniva così. E mi fui trovare un posto, da un capo, di guarda carceriere. No, un posto mi piaceva perché mi sentivo prigioniero ieri, no? Che era io il prigioniero, sinceramente. La città non faceva per me. Mi sentivo soffocato, mi sentivo attaccato, chiuso. Non era lo stesso cagato, sei libero, aperto. Cagli la libertà. Anche se guadagni picca, però sei libero. Non c'è nulla che ti dice che devo fare, che devo non fare. Anche se travagli, c'è sa. Cioè, perché c'è un momento che tu, vabbè, ti tocchi l'occhio, ora sul pezzo, c'è un momento che non ne vede niente. Se tra la cinghia. Pastore, fare il pastore, ma guarda me non lo so, la passione, perché facendo lo pastore, vacanze un giorno so, feste un giorno so, fa caldo a essere qua, fa freddo a essere qua, piove a essere sempre qua, non è facile fare lo pastore, il pastore è una razza, una brutta bestia, non caso sono le bestie le pecore, le bestie siamo noi che la guardiamo. Perché siamo più bestie, perché se non fossimo bestie non ci fossimo. Con una cosa parola cruda, ma la mica la realtà della fatta è chi? Non è facile farlo procurare.
Sì, prima, se c'era solitudine c'era vero. Quando era più giovane, sentiva la mancanza dell'amici, che si divertivano e gli stava a capre sulle pecore. Ma poi, quando tu sei solo, magari è meglio che sei tranquillo. Pensa dopo, fa vracche, fa cappella, fa precentina. Ti passa il tempo. Anche travagliando manualmente, la solitudine, no, non credo che mi sento tanto assolazzato. Perché poi, essendo qua, diciamo con l'altro pastore, parte chiacchierie con un pastore, parte con un altro pastore, lo diciamo, perché la zona è caccina dei pastori. Cane corrozzuta. Mangiatura un'ora, un'ora e mezza, 2 ore. Perché l'aiuto, l'aiuto con le cane, ma ammuttano le cane a me. Perché ci sono altre persone che, se poi le mani funzionano giuste, e va bene, se funzionano le gambe, ci vuole più tempo. Sempre. E quando c'è poi, giustamente, che piove, ci vuole già sa, perché anche la pecora quando piove non è che ti viene subito, ti fanno mangiare, ci va l'acqua nella faccia, perché tu mangi con l'angelata, uno che mangi con l'angelata fuori, non è che se mangiamo l'acqua aperta, mangiamo all'aperto. E anche la pecora stenta benissimo. Non mi ci ho detto, caronino. A tempo che l'armale parlavano. Dice che la pecora ci disse lo signore, mi contento di trarre l'arato. Ma non faremo toccare le mille. Il signoruzzo ci disse l'arato a nettare le mosche. Ecco che faremo. Vieni, fa ma quindi non comprano questa cane, che c'è? Ti sto facendo un cattivo posto. La mangiatura si fa a mano, si fa manualmente, come sempre è stato anticamente, l'arte millenaria sempre diciamo di mungere sempre a mano. C'è chi la usa la mangiatura meccanica, anche qui a Santo Stefano. Io siccome travaglio il prodotto, lo latte crudo, la mangiatura meccanica non va bene per lavorare il latte crudo. Perché la mangiatura a mano manuale vede della pecora che c'ha, latte te con la mastite, la carica batteria di acidulite della natamina, latte imprevato, zangato, e tu lo metti sparti, questo latte. E se fa la mangiatura manuale per questo semplice motivo, perché c'è la formula latte io, e c'è il latte crudo.
ho scelto di ritornare perché sempre da per la passione e perché sono attaccato alla mia terra. Più che altro per questo. Quando si chiama una crava. Che sta lo pecorario, mica bello. Mica bello lo pecorario. Picu, picu, picuraro, meglio porco che non vogliaro.